La piccola transizione si compie giorno dopo giorno di Monico e Matteo. Ducela la terra. Una grande transizione, sia essa a livello del vostro corpo materiale o a livello della coscienza, non si può fare senza difficoltà. In questa epoca attuale, la Terra e tutto ciò che vive su di essa riceve considerevoli energie. Inoltre, e da poco tempo, la Terra riceve dagli dei creatori delle energie specifiche per la trasformazione profonda del vostro corpo carbonio in corpo cristallino. Naturalmente il vostro corpo carbonio non cambierà in un solo colpo per diventare cristallino, la vostra struttura è fatta ancora di carbonio, ma poco alla volta tutto comincia a sistemarsi, innanzitutto a livello sottile. Voi dimenticate troppo spesso che tutto ciò che avvertite nella vostra densità ha già subito un'azione su tutto ciò che è energia. Il vostro corpo sottile è impregnato per primo di questa energia di transizione, prima di manifestarsi nel vostro corpo materiale. Avete molte possibilità per assecondare questa trasformazione affinché non vi destabilizzi troppo. Vi abbiamo già dato molti mezzi, che vi permettono di vivere questa transizione nel miglior modo possibile. Innanzitutto c'è tutto ciò che riguarda i vostri pensieri. Più avrete pensieri inferiori e paure, più difficile sarà il lavoro di transizione. Anche una preoccupazione è una paura e voi non conoscete i 1000 volti delle paure, che vi assalgono costantemente e che sono generate dal vostro mentale. Sono molte le paure, che avete nel corso di una giornata. Bisogna che prendiate in considerazione, che i vostri pensieri avranno sempre più impatto sul vostro corpo materiale, quindi che avvertirete con molta più intensità tutto quello che avrete pensato. Parliamo tanto dei pensieri inferiori quanto dei pensieri superiori. I vostri pensieri, quali che siano, avranno dunque un impatto sempre più importante sul vostro corpo. In questo momento, il vostro corpo subisce le stesse distorsioni del vostro pianeta e del vostro sistema solare. Il vostro corpo è circondato da un campo elettromagnetico e genera costantemente un campo elettrico. Dato che in questo momento tutto è un po' perturbato a livello dell'elettromagnetismo, potete capire a che punto il vostro corpo possa essere perturbato dalle trasformazioni profonde del campo elettromagnetico e di tutta l'elettricità, che si trova tanto sul piano fisico quanto sul piano eterico della Terra. Vi avevamo detto un giorno, che l'elettricità è considerevole nel vostro spazio, nell'atmosfera e in tutti gli strati, che si sovrappongono e che circondano il vostro pianeta atmosfera, stratosfera, eccetera. Quando sentite dei profondi disturbi, una stanchezza molto importante, bisogna assolutamente che facciate appello alla vostra divinità. Come farlo con efficacia? Semplicemente essendo coscienti, che state riattivando la vostra Merkaba, che è il vostro corpo di luce. La state ricostruendo e in un certo modo la state rianimando. La Merkaba fa parte del vostro vestito di luce, fa parte dell'essere divino, che siete ed anche dell'anima. In modo molto semplice, potreste visualizzare tutti i vostri corpi sottili, ma non sempre è facile, perché alcuni di questi, come il corpo astrale, che noi chiamiamo il corpo, che viaggia e che fa parte del vostro corpo di luce, possono essere molto estesi, molto più di quanto gli esseri umani possano percepire attraverso una qualsiasi terapia. Desideriamo che nella vostra evoluzione il vostro compito sia il più semplice possibile. Naturalmente potremmo dare al nostro canale degli esempi molto intellettuali, potremmo dargli anche dei termini scientifici. A cosa vi servirebbero? Le parole semplici parlano al vostro cuore, al cervello del vostro cuore. Ecco un primo esercizio che potete fare: fate appello all'energia luce, all'energia amore del vostro corpo di luce. Il vostro corpo di luce è totalmente abitato dalla vostra parte divina. Quindi, indirizzatevi alla vostra parte divina chiedendole di scendere profondamente nella vostra materia densa, fino alle profondità delle vostre cellule, di alzare la frequenza vibratoria di questa materia densa e di alzarla il più in alto possibile verso la luce, verso l'amore, verso tutti i vostri corpi sottili, che saranno illuminati dalla presenza e dalla potenza della vostra divinità inondante la vostra Merkaba.
Cercate di visualizzare la luce e l'amore, che scendono nel vostro corpo materiale, e che lo inondano fino alle profondità delle vostre cellule. Cercate di concepire quest'altra parte di voi stessi talmente importante, talmente luminosa, talmente meravigliosa, e di avvertire tutto il vostro corpo, che si eleva nella luce, la vostra frequenza vibratoria si alzerà automaticamente. Fatelo per 2 o 3 riprese ringraziando ogni volta. Siate sicuri che la luce e l'amore avranno penetrato tutto il vostro corpo materiale e le vostre cellule, e che, in questo lavoro di integrazione delle energie di amore e di luce, anche tutti i vostri corpi sottili saranno inondati allo stesso modo. Potete fare anche un altro esercizio molto semplice. Visualizzate e indossate un magnifico mantello di luce e poco alla volta fatelo penetrare nei vostri corpi sottili, nella vostra materia densa, fino alle profondità delle vostre cellule, fino a che vi abbia completamente investiti, e che possiate sentire la luce e l'amore, che vi hanno completamente inondati. Questo mantello deve essere ampio, perché deve poter incorporare i vostri corpi sottili. Non è un mantello che si deve incollare al vostro corpo fisico, deve avvicinarsi a lui poco alla volta, fino a fondersi totalmente in lui, fino ad essere assorbito dalla densità del vostro corpo materiale. Potete fare questo esercizio anche 2 o 3 volte. Questi esercizi di luce e di amore vi rigenereranno. Ma non sono importanti solo per questo. Essi vi permetteranno di non saltare sulle linee del tempo, che in questo momento si incrociano, si compenetrano e possono causare difficoltà agli esseri, che sono in grande trasformazione. Appena vi sentite troppo stanchi, fate appello alla vostra luce interiore. Potete fare ugualmente appello alla luce esteriore, perché la luce è dappertutto, la luce è vita, è amore e si trova ovunque attorno a voi. Potete fare il lavoro con quello che siete in quanto esseri di luce, ma potete anche fare appello a tutta la luce, che si trova attorno a voi, e potete fare appello ai vostri fratelli di luce. Attualmente, gli dei creatori sono a disposizione degli esseri umani per questa immensa trasformazione della struttura carbonio in struttura cristallina. Tutto quello che vive su questo mondo, e che ha ancora una struttura fatta di carbonio, si trasformerà. Non bisogna dimenticare che in ciascuno di voi c'è già un seme cristallino, che si svilupperà sempre di più man mano che vi avvicinerete alla grande transizione. La piccola transizione si compie giorno dopo giorno, voi la avvertite nel corpo nel quale a volte non siete più a vostro agio. Non siete più a vostro agio riguardo alla vita, che vi è imposta, e riguardo alle vostre relazioni con degli esseri ancora addormentati. Quindi l'aiuto che attualmente viene dato al pianeta Terra è considerevole. Non dovete essere troppo afflitti per tutto quello che vi succede a livello del corpo fisico. Proprio il contrario, dovreste essere felici, perché sentite compiersi la trasformazione profonda del vostro corpo. Alcuni non la avvertono, tuttavia ciò non significa che questa trasformazione non abbia luogo. Dipende dalla loro sensibilità o dal fatto che il lavoro che hanno già compiuto facilita la trasformazione senza che risentano troppi fastidi a livello del corpo fisico. È importante che vi connettiate 1, 2, anzi parecchie volte al giorno, non sarebbe che per qualche minuto, che vi connettiate non solo a quello che siete al di là dell'aspetto fisico, ma anche a quello che siamo noi che vi aiutiamo e vi guidiamo da tanti e tanti anni. Saremo sempre qui per aiutarvi, individualmente o collettivamente. Avvertirete sempre di più i vostri corpi sottili, sentirete come una vibrazione attorno a voi, vi potrà dare l'impressione di avere delle vertigini, ma non saranno vertigini. Questo sarà causato dal fatto che tutti i vostri corpi sottili si stanno trasformando profondamente. Anche se per il momento non vi rendete veramente conto delle immense trasformazioni che vive il pianeta, così come tutto ciò che vive in esso e su di esso, potete essere certi che queste trasformazioni sono già cominciate. Certi regni sono più sensibili di altri a queste trasformazioni, e i popoli degli oceani ne sono più sensibili che gli umani.
In un certo modo, sono più perturbati di voi che siete ancora completamente nel mentale, nell'intelletto, data la vostra densità. Parliamo dell'umanità in generale, quindi di una grande parte dell'umanità attuale.